siete mai chiesti com'è passare il Natale a Londra? Beh, io me lo sono chiesto e in tutti gli effetti sono venuto qui proprio il giorno di Natale. Oggi è il 25 dicembre 2024 e quindi benvenuti nel primissimo video del 2025 sul nostro canale degli Horizons. Si prospetta essere un video un po' particolare perché è una sorta di video test, dato che durante questo viaggio in Inghilterra la videocamera ha deciso di smettere di registrare. Questo è l'ultimo giorno del mio viaggio e verrà registrato completamente con l'iPhone. Tutti i mezzi sono fermi, le stazioni sono chiuse, i negozi sono chiusi e gran parte dei ristoranti, quindi sarà anche un po' divertente scoprire com'è che passano la giornata natalizia qui a Londra. Quindi direi di andare a scoprire com'è Londra durante il Natale. Allora, questo video comincerà con la colazione. La mia intenzione iniziale era quella di andare al Claridge Art Space Café nella zona di Mayfair, la zona un pochino più pomposa, ma purtroppo oggi è l'unico giorno in cui rimane chiuso il bar e un pulmino. Vabbè, però questi sono solamente quelli turistici che ti spennano come non so che cosa. Quindi invece di andare al Claridge Art Space Café mi dirigo a un negozio che è una catena, dolciumi, caffetteria, pasticceria, che è Ellen. Ce ne sono alcuni anche in Italia, però non l'avevo mai sentito parlare. C'è una selezione di dolci fatti apposta per il Natale. Prenderò questa piccola pigna a forma di albero di Natale e un Alex's Coffee. Che delusione, madonna che delusione. Colazione super deludente, forse perché ho sbagliato proprio a scegliere. Con tutto il ben di Dio che c'era mi sono scelto quello stupido alberello bianco che non aveva neanche la forma di una pigna, però vabbè, l'Alex's Coffee, tanta roba. E quindi poteva andare meglio. Dopo questa super colazione direi che possiamo cominciare il giro natalizio. Poi sinceramente non so neanche se si dice Ellen o Elenen. Boh. Covent Garden è uno dei fulcri più visitati durante il periodo natalizio, strepitoso durante il giorno, ma sicuramente di notte, di sera, sarà ancora più spettacolare. Quindi versione Covent Garden, versione notturna. Beh, direi che così è tutt'altra cosa. Hyde Park è sicuramente la meta preferita dai bambini durante il periodo natalizio, perché questo enorme parco si trasforma in un grandissimo villaggio di Natale, un parco divertimenti, il Winter Wonderland, che però durante la vigilia e il giorno di Natale rimane completamente chiuso, anche perché tutti i bambini a quest'ora saranno nelle loro case a scartare i vari regali. Per entrare il prezzo d'entrata è praticamente tanto quanto entrare a Gardaland da noi in Italia, quindi non lo so se ne vale veramente la pena. Ok che effettivamente è ancora abbastanza presto, sono poco meno delle 10 di mattina, però effettivamente non c'è ancora in giro nessuno. Speriamo che almeno nel pomeriggio si animi un pochino, perché insomma così è davvero tanto triste. Ma chiaramente i mercatini di Natale anche qui a Londra non mancano. I più suggestivi si trovano a Leicester Square, che è la piazza famosissima per... vabbè, questo non ve lo dico perché ve lo racconterò meglio nel prossimo video. Comunque andiamo a vedere lo stesso i mercatini. Ci tengo a precisare che le riprese qui a Leicester Square sono state fatte la vigilia di Natale, perché poi il giorno del 25 tutto era completamente chiuso. Dato che durante il giorno di Natale tutti i vari ristoranti e negozi in giro per Londra sono chiusi, un posto sicuro dove potersi rifugiare anche per un pranzo caldo è sicuramente Chinatown.
La cosa tra virgolette brutta il giorno di Natale è il fatto che non essendoci a disposizione tutti i mezzi di trasporto, non ho la possibilità di spostarmi più lontano dal centro di Londra e andare a vedere tante altre cose molto più particolari piuttosto che le classiche strade illuminate. Per l'amor di Dio, bellissime, però chiaramente in giro per Londra, nelle periferie, ci sono tante altre cose da vedere, che però il mio intento di questo video era proprio mostrarvi com'è vivere il giorno di Natale a Londra. A Londra di alberi di Natale ce ne sono praticamente in ogni piazza, ma il più famoso, il più riconosciuto è quello nella piazza di Trafalgar Square. Questo perché questo albero dal 1947 la città di Oslo ne regala uno alla città di Londra per ringraziarla, quindi come segno di gratitudine per il sostegno dato durante la seconda guerra mondiale. Come vedete anche tutti i mercatini di Natale, proprio il giorno di Natale, rimangono chiusi. La città diventa anche un pochino più triste proprio anche per questo. Cioè, in realtà è anche giusto che sia così, però anche i centri commerciali più grandi, tipo volevo andare a Fortune and Mason, che è uno dei centri commerciali più ambiti nel periodo natalizio, chiuso il giorno di Natale. Direi di passare direttamente alla versione serale di Londra, che è chiaramente il momento perfetto per girare la città nel periodo natalizio. Sicuramente Regent Street è una delle vie più frequentate durante il periodo natalizio per via di questi enormi angeli luminosi che decorano tutta la strada nella sua lunghezza. Un'altra delle vie più ricercate è sicuramente New Bond Street, ricercata soprattutto per le grandi marche dei negozi che si affacciano sulla strada. Oxford Street, la via più famosa per lo shopping londinese, che dal Marble Arch fino al quartiere di Soho si trasforma in un vero e proprio paese delle meraviglie, ed è proprio qui che si trova un negozio super particolare che però andremo a vedere nel prossimo video dedicato qui a Londra. E pensare che questa via è talmente famosa per lo shopping che ha addirittura un proprio sito online, come se fosse un vero e proprio centro commerciale. Il quartiere di Soho invece è una delle strade più famose per le luminarie, anzi è famosissima per le luminarie che vengono messe qui ogni anno. Questa via è famosa perché è stata attraversata nel tempo da famosissimi artisti, tra cui i Rolling Stones. Niente, una delusione dietro l'altra. Le luminarie quest'anno a Carnaby Street non sono granché, vedendo un po' su internet come erano gli anni passati, insomma quest'anno sono davvero deludenti. Ok, in coda a queste ultime impressioni è arrivato il momento di tirare un po' le somme. Vale la pena andare a Londra il giorno di Natale? No, secondo me non ne vale completamente la pena. Tutto è completamente chiuso, non ci sono mezzi di trasporto a disposizione, quindi non ci si può spostare per le varie zone della città, se non perlomeno a piedi, ma comunque a che pro, se tutto è chiuso, centri commerciali chiusi, mercatini di Natale chiusi, eventi, festival, tutto quanto viene completamente fermato, forse non ne vale proprio la pena andare proprio il 25 a vivere il Natale a Londra. È chiaramente bellissimo vivere la città durante il periodo natalizio, perché comunque la città è a prescindere una città spettacolare, assume ancora più valore di quanto già ne abbia. Quindi sì Londra nel periodo natalizio, no Londra il giorno di Natale. Poi sinceramente c'è un casino di gente in giro, tutti con questo vabbè, anch'io avevo il telefono in mano, ma avevo comunque un motivo in più per averlo. Tutti che corrono e tu sei costretto a correre perché altrimenti vieni travolto dalla folla. Veramente caotico. Vi ricordo che questo è solamente il primo di 3 video nel mio viaggio in solitaria a Londra. Vi aspetto le prossime settimane con 9 curiosità sulla città e un video completamente dedicato al tema di Harry Potter.
Quindi come sempre vi ricordo di iscrivervi al nostro canale su YouTube, di seguirci su Instagram per avere tutti gli spoiler dei prossimi video che verranno pubblicati sul canale. E nulla raga, come sempre, alla prossima!